scappa fino ad Atene, dove vige il diritto che è rappresentato da... importante. Mi rubo altri 2 minuti per raccontare bene che cosa succede. Cielo luminoso, soffio del vento, sorgenti dei fiumi, madre terra, disco del sole che vede tutto. Sono questi i testimoni che io invoco. Guardatemi! Io sono un dio! E guardate cosa mi hanno fatto gli dèi! Guardate che oltraggio devo subire, tormentato per un tempo infinito! In catene, il nemico di Zeus. Mi sono fatto odiare da tutti gli dèi che frequentano la sua corte. Ho amato troppo gli uomini. Forza, dai che dobbiamo cucinare! Dai, madonna, datemi una mano voi se non volete vedermi asfissiato! Dai che fusa! Lui se ne sta lì, tutto il giorno, a guardare in cielo a bocca aperta! Supplica Zeus e dice... Ah, oh, sì, voi! Voi per cui mi alzo in volo! Mi raccomando, per 3 giorni almeno, niente bisogni e niente scoregge, che questo, se sente l'odore, piomba giù a gozzovigliare, e io mi rompo la testa! Avanti, coraggio! Alzati a volo! Distendi le tue splendenti orecchie! Oh, che fai? Che fai? Oh, straniero, qui dove noi ci troviamo io non le raggiungo con gli occhi queste false menadi. Ma sopra le alture, salendo su un abete che innalza la sua cima, io li potrò vedere perfettamente i turpi riti delle menadi. Da quel momento ormai io vedo i miracoli dello straniero. Prese la cima, alta nel cielo, del ramo di un abete, e la spingeva giù. Un altro nella profonda chioma della selva. E non è facile ritrovarlo. La misera testa, quella l'ha presa la madre, l'ha piantata in cima a un tirso e la porta. Dal timono, il sacro monte
qui accorro in delirio per il dio dello strepito. Sforzo dolce e fatica felice per esaltare Bacco. Che là? Che là? Che là? Nella via. Chi? Chi? Dentro le sue stanze sia ritirato e la sua bocca nel silenzio ognuno santifichi. Con i miei canti e rituali sempre Dioniso celebrerò. Chi ha la fortuna di conoscere i misteri divini e vive religiosamente e si entusiasma nell'anima e partecipa sopra i monti alla purificazione bacchica e compie le orge di Cibele, la grande madre, e scuote alto il suo tirso, si incorona con l'edera come servo di Dioniso. Venite, baccanti! Venite, baccanti! Riportate il dio dello strepito, Dioniso, dai monti della Frigia alle spaziose strade dell'Ellade! È bello, sopra i monti, quando alla fine della corsa bacchica si cade per terra. Con la pelle sacra del cerbiatto. Con la sete del sangue del caprone. Con la fame della carne viva. Quando si corre sopra i monti della Frigia. La Lidia. E il dio dello strepito è la nostra guida. E per terra scorre il latte. Scorre il vino. Scorre il nettare delle api. C'è com'è? Fumo dell'incenso della Siria e Bacco solleva nel suo tirso la fiamma ardente del pino e la scuote con la corsa e con la danza, incita i suoi compagni erranti, li eccita con le grida, agita nell'aria i suoi molli capelli e intanto tra le urla dice questo con fragore: venite baccanti, venite baccanti. Splendore del tumolo dai torrenti d'oro, celebrate Dioniso nel profondo clamore dei timpani. Nelle tue acque, Dioniso, il neonato di Zeus, tu mi respingi quando io conduco verso di te le processioni ornate di corone. Le vedi tu queste cose, Dioniso, figlio di Zeus? I tuoi ministri lottano nella stretta del mare. Discendi qui dall'alto Olimpo, Signore! Scuoti il tuo tirso d'oro! Sono contaminato. Non sedevo accanto al tuo simulacro con mano sporca di sangue. E fondo un istituto di giustizia che resterà saldo per sempre. Si proceda alla votazione. Questo
quest'uomo è stato assolto dall'accusa di delitto di sangue. Pari infatti è il conto dei voti ed io esprimo il mio voto a suo favore. Dotata d'antica saggezza! Macchia infamante! Tutta la mia collera io spiro! E il mio rancore! Atena, signora, quale sede dici che avrei? Una immune da ogni sofferenza. Accettala, dunque. Accetterò di abitare con Pallade. Né voglio privare di onore questa città. Rendete onore a queste dee avvolte in purpuree vesti. Che prenda impeto il chiarore delle fiaccole, perché il loro propizio soggiorno fiorisca nel fiorire di nobili cittadini. Mm.